Ciao a tutti, non amo mai niente, è buon sagrato, tu dai, che mi buttai, mi andò amminando e avevo un po', avevo un po', avevo fatto un lavoro proprio grande, quindi andiamo in un pizzo. Mettiamoci al lavoro. La mia moglie. Ciao a tutti. Il mio amore è un po' di me Grazie a tutti. Grazie a tutti. Voltare a sinistra. Grazie a tutti. Voltare a destra. Prepararsi a voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Andare dritto. Voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Tenersi a destra. Alla rotatoria prendere la seconda uscita. Uscire adesso. Voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Qui termina il nostro viaggio. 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 Qui termina. Qui termina il nostro viaggio. Alla rotatoria, prendere la prima uscita. Uscire adesso. Alla rotatoria, prendere la prima uscita. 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 Grazie a tutti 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 Tenersi a destra e poi uscire a destra Uscire a destra Grazie a tutti Tenersi a destra e poi uscire a destra Uscire a destra Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Tenersi a destra Grazie a tutti Tenersi a destra Tenersi a destra Tenersi a destra Andare dritto. Voltare a destra. No, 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 no. Alla rotatoria, prendere la prima uscita. Uscire adesso. Andare dritto. Voltare a sinistra. Voltare a sinistra. Voltare a sinistra. Voltare a destra. Abbiamo finito. Arrivederci. Abra, abra, abra. Abra, abra. Andare dritto. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie.